Buongiorno Stefania. Buongiorno Mario. Sembra l'anticamera del Papa. Bisogna rassegnarsi. Io sono nato rassegnato, ma la stanchezza viene. Giovanotto, la gente si dimentica di voi. Io vi ricordo benissimo. Sei troppo giovane. E voi non siete troppo vecchio che io non possa ricordarmi. Io vi venivo a vedere al principe. Forse allora eri un bambino. Che belli i tempi della rivista del dopoguerra. Peccato che però sono andato in decadimento subito. E fosse soltanto la rivista, senza considerare il fatto che all'epoca avevo molti meno anni e quindi ero più giovane, però quelli effettivamente furono veramente begli anni. Non fu in quel periodo che giraste Roma città aperta? Quel film mi ha rovinato. Mi hanno fatto fare per tutta la vita la guardia. Dicevano è napoletano. Nel film Roma città aperta l'ha fatto benissimo. Facciamogli fare la guardia. Non mi hanno nemmeno mai una volta avanzato di grado. Al massimo ho fatto il brigadiere. E che sei? Sono finito lì. Rossellini, certo. Rossellini era simpatico, un po' matto. Ma chi se l'aspettava? Che quel film sarebbe uscito così un capolavoro. Vedi, giravamo alla svelta, senza orari. Soprattutto non ci davano mai una lira. Ricordo che una volta stavamo girando una scena di tedeschi. Alcune comparse uscirono fuori ancora con la divisa addosso. A momenti li arrestavano. Fu un film alla buona. Signor Zecchi, vi potete accomodare. Mi dispiace, c'eravate prima voi. So che stanno girando un film di ambiente napoletano. Se potete, metteteci una buona parola voi. Vuoi soldi, no? Non mi farebbero male. Siete avidi come le puttane. 100.000. Me ne deve 4. Senti, non ho una lira. Te ne do 100.000. Io ho finito da 10 giorni. Sono in regola. Ma perché dovete rompere sempre le scatole? Lei non sovvenzioni più il MIS e mette da parte i soldi per gli sceneggiatori. Io non c'entro più col miss, sono una massa di stronzi. Qui i Corbucci. Ah, sì. Quel motivo fa schifo, maestro. Quel motivo fa schifo, ne voglio uno più orecchiabile, più commovente. Ma non ha capito che lo devono fischiettare tutti per la strada, dopo che il film è uscito. Deve essere un motivo... Quanta arroganza. Mi sembra di vedere il Duce. Un Mussolini che invece che nel giornalismo aveva trovato fortuna nell'industria cinematografica. Se solo il cinema in Italia fosse già esistito su un piano industriale nel 1905, magari avremmo avuto qualche cabiria di più e ci saremmo risparmiati il fascismo. Mi raccomando, maestro. Non capite niente. Intellettuali del cavolo. Dovreste ringraziarci se vi facciamo lavorare. Dovreste ringraziarci voi. I soldi però li volete. Da come parla sembra quasi che non lavoriamo.
Il vero comunista fra tutti sono io. Sì. No, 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 no! Io voglio quella rossa! Se non è quella rossa non vi do una lira e non c'è niente da fare. Hai visto? Hai visto? Perfino la macchina rossa mi faccio. Più comunista di così? Quanto vuoi? Almeno la metà. 100. 200 e l'altra parte fra 15 giorni. Che amici, guarda come mi trattate. Vi do da mangiare tutto l'anno e non sapete aspettare 2 giorni. E io come lo pago il fornaio? Che palle con sto fornaio. Tutti che ce l'avete col fornaio e invece dovete dire come pago il garage. Questo lo può dire un muratore. Sai quanto mi costa questo qui? 4 milioni. 4 milioni. E ci fanno pure la smorfia. E quando per un loro libro non prendono neanche una lira. Solo perché vogliono il nome. Il nome che conoscono al massimo 30.000 persone. Scrivono porcherie che io, che sono mezzo analfabeta, mi vergogno per loro. 4 milioni e non c'è una battuta scritta come si deve. E come? Il dialogo dovrebbe essere il loro forte. Scrivono romanzi che nessuno legge, tranne alcuni capoccioni come te. E al cinema che cosa gli danno? La merda. E questo è un vero problema culturale, il rapporto tra cinema e letteratura. Chi se ne frega dei rapporti tra cinema e letteratura? Il problema è che con questi mattoni nessuno va più al cinema e i finanziatori non cacciano più le lire. E adesso vattene. Vado. Ricordati quello che ti dico. In questo paese il cinema non si può fare. Tra un anno sarà tutto finito e andremo tutti a cicoria. È quello che dico anch'io. Fatti vedere. Torni tra una quindicina di giorni, forse ci sarà un lavoretto. Ah, non ne dubiti. Devo tornare per le altre 200.000. Vattene via, se no ti tiro questo calamaio addosso. Voi non mi avete riconosciuto, ma io ho girato Roma città aperta, una scena fondamentale. Io facevo la guardia. Con Rossellini eravamo amici, sì, tutte le sere fuori a cena, con belle ragazze come voi del resto. Sì, siete proprio 2 belle ragazze. Ebbene sì, quelle erano 200.000 lire, altri 2 mesi di vita, un altro poco di fiato. Beh, in realtà non erano poi così tanti. Del resto non erano i soldi quello che mi interessava. Ma vorrei non aver bisogno di soldi. Mi sentivo come un cane che va a frugare col muso tra i rifiuti.